bruttissimo momento per la sanità, vero? Per la sanità in provincia di Rovigo, vi dico che siamo anche abbastanza fortunati guardando un po' i parametri del resto della regione, sicuramente della regione, ancor di più dell'Italia. E questo nasce, non adesso, nasce nel 2010. Dopo con le mani cerco di aiutarmi nel farvi vedere un grafico che non c'è, ma ce lo immaginiamo tutti. E adesso è esploso perché la tempesta perfetta è arrivata col Covid, dove ce la siamo un po' nascosta, perché in quel momento c'è stata un'iniezione di risorse a livello internazionale devastante, e adesso siamo tornati a che cosa? A quel finanziamento che nel 2010, non sto facendo politica, però andate a guardare se volete i dati, se sapevo di tornare qua vi avrei fatto vedere un grafico che adesso cerco di farvi vedere, dove la percentuale del finanziamento PIL sulla sanità in Italia rispetto al resto dei paesi europei, maggiormente diciamo così, dove vuole far incidere di più, ha fatto così. Fino al 2010 questa è l'Europa e questa è l'Italia, erano così, in crescita, poi l'Europa ha fatto così e l'Italia ha fatto così. Ok? E voi capite, poi fino al 2000, adesso non mi ricordo più bene la data, scusatemi, ma intorno al 2017, 2018, 2019 è ritornata a crescere, ma il gap è rimasto. Ok? Questo gap, torno a farmi sentire meglio, in qualche modo porta oggi in Italia a un finanziamento del 6,3% del PIL contro Germania, Francia, che sono intorno al 9 o addirittura al 12 del PIL. Loro PIL, non nostro PIL, che se andiamo a vedere in termini assoluti diventa ancora più elevato. Okay? In Italia che cosa ci troviamo? Ci troviamo degli operatori, qua sembrerebbe che porto avanti la mia linea, però non è la mia personale, poi vi dico anche la mia personale se volete, con operatori che sono assolutamente sottopagati, dal sistema sanitario nazionale, che è quello che paga meglio, a quello degli enti locali, che paga meno, e a quello delle cooperative, che paga ancora meno. Questa è la realtà. Quindi i nostri operatori che cosa fanno quando hanno l'occasione? Prendono e se ne vanno, e sono qualificati, perché nei tre comparti che tanto noi vituperiamo, scuola, le tre S, le tre famose S, che di voi si ricorda il capitano Papasodaro del 2013-2016, tante volte discutevamo con lui di questa cosa, le tre S su cui una società, la quarta S, uno Stato, la quinta S, si poggiano, sono scuola, sanità e sicurezza. Ok? Allora, la scuola in Italia è ancora una delle migliori, la sanità, pur tanto criticata, vi garantisco, se andate a confrontare con dei modelli tipo quelli degli Stati Uniti, dove investono una barca di soldi, poi in realtà noi forniamo servizi migliori, ok? E anche la sicurezza è poveretta, mi viene da dire, veramente hanno un finanziamento che è addirittura inferiore del nostro, ok? Che cosa stiamo cercando di fare? Allora, ora la politica, quella grande però, no la regione, ma quella grande, decide di aumentare questo finanziamento, o se no dobbiamo inventarci, e comunque dobbiamo cercare di adoperarci per riuscire a fare il meglio possibile. Questa è una delle cose che sicuramente garantisce sicurezza. Poi la dottoressa spiegherà meglio tutte le cose che sto semplicemente accennando io. Garantisce sicurezza, garantisce tracciabilità, garantisce una certa linearità del rifornimento, diciamo così, automatizza, è vero, e non tutta l'automazione o quello che succederà in futuro, e mi riferisco all'intelligenza artificiale, domanda fatta all'intelligenza artificiale. Roberto Sembeni, direttore amministrativo che era pubblico, è stato lui che mi ha detto questa cosa qua, ma quanto l'intelligenza artificiale sostituirà l'uomo? Percentuale alta, è preoccupante.
Allora, questa non è l'intelligenza artificiale che sostituisce l'uomo, ma l'intelligenza artificiale non è un'intelligenza artificiale, scusatemi, sono degli algoritmi, è una macchina che in realtà dà sicurezza, che è un'altra cosa. A monte ce ne potrebbe essere un'altra, che da dove vengo io avevamo preso, che era una stanza, per darvi un'idea, una sorta di cabina, dove si versano i farmaci, crack, e tac, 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 se le va a prendere e li porta dentro. E avevamo automatizzato tutta la linea a monte di quello che invece oggi vedremo dentro la casa di riposo. 1 milione di euro la nostra ULSS spende in farmaci per le case di riposo. Ok? Questa cosa qua è veramente molto importante.